E vai Secondo me non chiede Regalo 5 sub se chiede Questa è una live d'azzardo proprio Secondo me non chiede Sembra che chiede Ah 16 euro mi è costato il gioco Quindi è uno di quei giochi Secondo me non chiede Se chiede 5 abbonamenti alla chat Chiede cosa? Di uscire Ogni volta facciamo sto gioco Quando iniziamo un gioco Ci chiediamo se chiede Se stiamo per uscire Scusa non so parlare italiano Sono uno stronzo troglodito Vediamo E ci avevo visto Giustissimo Peccato Ero pronto a ridarvi Quell'amore che mi avete da oggi Intendo economico Lo sentivo un po' Lo sentivo un po' Ero pronto a ridarvi Qui ci sentivo un po' Ero pronto a ridarvi Davide se ci sei un bacione Grazie Molto meglio Come si Ma come è possibile? E E E E E Ricca Mortis E Buongiorno al mio gioco, sarò il tuo amico e il narratore, le regole di questo gioco sono semplici, giocalo fino al fine e tu sarai riempiti. Merda! I can't hear you, you know. Oh? You can? Mm-hmm. Are you inside my head or something? Hmm. Well, okay. Yes. All right. I'll call you Mr. Voice. What did you say about me dying today? Die? No. Nobody said anything about anyone dying today. Ah. Nobody said nothing? You know, I have prepared a game for you. A game? Really? For me? Sì. If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. Eternal happiness? I guess I could give that to my mommy. Okay, it's a deal. Oh. Che brava, generoso. Oh. Wonderful. Fantastic. Ready to play? Yes. Your first mission is to leave the house. Okay. I'm gonna do it. I like to move my body. It's the music that goes on forever. I'm gonna do this music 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 forever. Forever Basta Cool Oh no Un po' come Daniele quando giocava A Lollo quando i suoi stavano per divorziare Che bello Ma hai appena detto vabbè I'm so cute Did you draw all this? Uh huh Bra Qua abbiamo un piccolo un piccolo Unicorno Un Don Vito E meh I like to play a lot with my toys I like to talk to them because it's fun Hello diary a school I drew at home It was my heading spot I came to Babsy and I heard it I saw a fox walking outside my room It's called Benjamin I think Benjamin Ah si la fantastica Benjamin That fox Yes Quante margini abbiamo in questo diario? Oh merda non voglio leggerle nemmeno una Vabbè Erodi Ok Erodi Erodi My dad lie to me again Not going out to the park today I made myself pretty But he doesn't care No I feel sad I cried But told my mommy I'm ok I'm afraid If I tell her I'm sad She'll be angry Merda Miss fortune Ma ti voglio bene Sometimes I don't know how to feel Nobody's teaching me how to feel I wish in school They teach us where feeling come from But for real Non No fairy tales Sei veramente un mood, Miss Fortune Yikes, forever Hello diary, is it ok to have feelings for a fox? Oh no, è una furri di merda, Miss Fortune, lo sapevo The puke of love, that's what it is The puke of love Benjamin, the fox, came to visit when I was playing outside And we looked at each other and my heart felt warm And like if I was about to vomit but in a good way Then he ran away because my mommy shot at that dinner, was ready Little Miss Zofile Hello diary, my daddy hit mommy, no I don't like it when daddy hits mommy Micia, dovrebbero fare come facevano i miei che picchiavano me, porco Dio Ma non si può essere sempre fortunati nella vita Is that supposed to be normal? Should I hit people I love? It doesn't feel right Ti capisco, Miss Maybe daddy, che cazzo abbiamo qua? Maybe daddy can see his heart in me too when he hits mommy I promise I will never be like my daddy I played today that I took a plane to Japan and saw interesting things I know about Japan because my friend is Japanese, he likes sushi Certo My Japanese friend speaks Japanese That's very problematic when we want to talk It's hard to understand each other, it's confusing But I like him, he has a pair of sweet boots and a cowboy hat His name is Hiro and he's a ghost Come? I drew him a picture but I never gave it to him Come un fantasma That's Hiro, my Japanese friend He's a ghost Ma veramente? Hello diary Look, look, I have glitter from school It's super shiny Sono quelli che spruzzava un po' l'appertutto And we use it Spargeva We use it to make Christmas cards I think Christmas cards are pretty But I don't believe Santa is for real Glitter I love my glitter If a man could give everyone a gift Why can't he give poor people water and food? Brava E perché non è Santa è Dio È Dio uncesso I saw a TV show with people from other countries Having nothing to eat Anyway, I don't believe Santa is real But the glitter is amazing It makes me think that all that makes me sad and angry Can be sprinkled with sparkle to look prettier That makes me a little less sad Ok Hello diary I went picking tomatoes with my grandma It smelled so nice I saw butterflies Some other insects too I ate two tomatoes And then I was stuffed Brava I made a real nice drawing there You see? Yes Very nice Amo questa bambina Impressive Molto brava Miss Fortune Hello diary I was riding my tricycle We don't have money for the bicycle And I looked straight in the sun And I started crying Because it hurts my eyes My mommy said that one Should not look directly at it Giusto? Ole! Hello diary It was fun today Because I was at the lake And I saw bears flying And also fish in the water It felt like warm water Come near my bottom Stiamo molto attenti I peed in the lake It was really warm Hello diary How are you? I'm good too Smettetela I have to do homework But I can't stop thinking About Benjamin E immagino Perché è una bellissima Non è fan service Non è fan service Qua c'è la piccola Fox Se non l'avete vista Beva un culo I found a picture of me When I was younger Time goes fast The cake looks yummy Look at that picture I was such a baby Very cute Now I'm such a lady I'm a little lady Non sei una lady Look at that picture Very cute Now I'm such a lady I'm a little lady That's what I am Ma questo Questo velo di piscia Cos'è? Cos'è sta roba? Halloween Halloween costume ideas Little lady Fox Perché vuole Vuole Conquistare La volpona Ok This is Babsy The guardian of the secret spot Babsy You see his eye? He got that from a battle Against a monster Merda Monster? That sounds scary It was I love my coloring book Oh merda Oh merda What to do with the coloring book? Take coloring book with you Leave coloring book for Babsy Il fatto è che lui è il guardiano Quindi va bene anche se lo togliamo Io direi di prenderlo con noi I'm gonna take it with me If I get bored Ok? Ok Va bene Oh Benjamin Lei ama Benjamin Oh I drew this picture It's the fox I see outside my window Sometimes I call him Benjamin He's a really cute fox Ugh I don't care much for foxes C'è qualcosa che non ci sta raccontando questa voce Perché è questo astio contro Benjamin Sembra un cool dude My glitter Farri Minorenni Cose ambigue Ci sto Addentriamoci Lo prendiamo Lo prendiamo con noi Yeah Come si apre l'inventario? Click on misfortune to throw glitter Bello Un po' di glitter dappertutto Bello Un po' di glitter dappertutto Bello Ho visto un monstro in qui Un po' di glitter dappertutto Mi ho mostrato il finger E non si è mai tornato Ma come? Ha affanculato il mostro? Prima di tornare Quale toy Hai chiuso Per trappertutto Non posso prenderli bothi? No, tu puoi solo chiedere uno E ricordi, la tua scelta è molto più importante Che pensi Ok, io chiedo... Lo vede, ha le gambe Quindi secondo me dobbiamo portare la pietra Cosa? Stony Sì, sì Stony the stone Amo questa bambina Merda, Stony Con un po' di sangue Bello Ah, e quindi sai Mi piace spingere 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 in cose Quindi si diventano fabbili Piccolo abbonamento per te Buonasera Marco Buonasera Marco Ehi, tu Alla altra parte della scelta Mi ricordi che ho detto che Sia va a morire oggi Ma non vogliamo che muoia Oh, ce l'ha L'avete vista? Ce l'ha la Fox Eh, Irico Twitch Grazie mille E vorrei iniziare questo trend Ogni abbonamento Dieci Sparkle Cinque Sei Sette Otto Nove E dieci Nonna Non prenderla in giro Non prenderla in giro No, era così l'anno Oh, non prenderla in giro Sì Oh, non prenderla in giro Sì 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 Oggi è tutto spino È iniziato Ed èci Anche Bollà Non mi dimenticare Non ti preoccupare, tu puoi confettare a me Ok, grazie Hmm, magari potrei provare a rinforzarlo Rinforzare la base bruciata, lasciarlo come è Ruta per ruta rompemola tutta Ehm, ho fatto Ehm, ho fatto Ehm, oh merda, ok Ehm, orco, ok, aspetta Ok Ehm Ok Ehm Ok Ecco abbiamo Ehm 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 Amo sto gioco Amo sto gioco Amo sto gioco in tutto e per tutto Ok Niente da dire sulla foto di mamma, ok Mamma ha detto che si avvicinò il padre Perché mi aveva aspettato Classico Ma è illegale E contro la legge Sì, infatti Sì Mmm Ti amo Un po' strane queste informazioni Un po' contrastanti da mamma Il mio amico è stato un procuratore E ha ucciso questo muro Il suo figlio, Erika Pensava che il suo figlio era un figlio Lei ha detto BANG BANG A sua mamma e il padre E i suoi bambini morti Dopo che era così triste Ma li ha uccisi lei Ha uccisi i suoi genitori Erika Merda Eccoci qua Uggh Si riempia come cigaretti In qui Sì, è la mia mamma Oh no E' anche piace piacere il giusto Beh Sei pronta per completare la tua prima missione? Sì, sono Eccoci qua E' anche E' la mia mamma Sì, Io Cosa Cosa O Cosa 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 Mamma mia, questo sento davvero male. Cosa è? I animali morti. E' quello che è. Yikes forever! Yikes, felicità nel soup! Abbiamo avuto una bella mattina l'ultima notte. Mamma non era così bella e papà mi ha detto ciao a me. Quando mi prendo, voglio essere proprio come la mamma, un piacere. Tieni qua mamma. Che bello. That's today. That's today. Tell mommy you're leaving. Merda. Beh si. E' non rompere le palla. Buona mattina, buona mattina. Bravissima, bravissima. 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 Cambiamo un camionello. No rompere. Remember Benjamin the fox? Si. Come dimenticarlo? Non parlare male della fox. Voi? No. Non parlare male della fox. Voce. E' che bello? E' una cosa meravigliosa. E' una cosa meravigliosa. E' una cosa meravigliosa. Glitter E' gattino Merda se moriremo Merda se moriremo adesso Comunque grazie dell'abbonamento GQWERTY Ti mando 10 Glitter Prima di continuare Devi sapere le regole del giro Ok Ricordi Tu sarai scelte nel tuo viaggio Ok scelte Non c'è il giro o il giro Solo le conseguenze Ok ok Solo le conseguenze Quando vieni il giro Moriremo Moriremo Intanto 10 Glitter per JQWERTY Grazie per l'abbonamento Andiamo a morire Oh wow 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 Gabbiano nero Gabbiano nero come si chiama Corbo Non è Non è uno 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 Gabbiano nero Gabbiano nero Gabbiano nero Un sacco di sleepy birds Bravo Bravo Oh no Una fantozzo Ma che cazzo Ma che presentazione incredibile Porca buttana Satelliti Ciao Ivanone Lo sparco l'ha fatto saltare in aria Lì il satellite Eh è un Cagnulus Guarda C'è un pupo Ciao pupo Che bella Poi Ora Focasi Misfortune Tu devi fare Una scelta molto difficile Per riguardo Questa pupa Ora Ok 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 Play with it Set it free No Io ci giocherei Set it free No Perché scappa Va dentro un vulcane E muore Giochiamo e basta Però aspetta Siamo in un'autostrada Quindi può essere stato abbandonato qua Può essere stato abbandonato Ma quindi Oh No Ma non è possibile Ma non è possibile Ma non è possibile Ma porca madonna Ma Jeffrey Porca la cosa Ma io ne ho C'è fatto there Cosa è con me? Non c'è nulla con te. A volte non è proprio infatti, ma io sono qui per te. Sì? Grazie. No, scusate, il papi non perdere la partita. Cosa partita? Il proprietario di questo uomo, George, è in una partita. Credo che devi andare e raccontare il tuo accidente. Cosa accidente? Ah, sì, il papi, sì. Andiamo. È solo un po' di farà. Maledizione, è terribile! Abbiamo un po' di glitter. Scusate che ti è bruciato, papi. E' vero. Potremmo giocare dopo. Sai? Quando sono anche bruciata. Bello! Bellissimo! E anche alla prova. Ok. Voglio piangere. Un altro glitter per te. Un po' di merda qua a terra. Meritava di morire. Dice che non si può parlare. Oh, vero? Vero? Oh no! Stavo su Doogidoo! Ma che cazzo? Niente glitter? Ma c'è un po' di glitter nel vomito. Ti mangi il glitter, porco Dio! Buonissimo! Buonissimo il rice pudding. Ma non mangiare il glitter. Mi urta la voce. A me piace. Buonissimo! Buonissimo! Buonissima! Buonissimo! Non c'è nessun party Qui c'è un buco, che succede? Ti sei quasi rotta Un po' di glitter Glitterato Oh, cosa sta succedendo? Penso che sei in grande problema, Miss Fortune Sì, mi raccontami di quello Ma dove sono i bambini? Non ho idea, ma devi fare qualcosa sull'inizio, veloce Ok Ok, il mio glitter è shiny Quindi se mi trovo il glitter sui bambini Solo vedranno shiny E loro si confusano E mi lasciano solo Questo suona come un plan solid, Miss Fortune Ok, qui vado Glitterato Il fatto è che ora precipitiamo verso la nostra sicura morte Ma che cazzo è? Ehi, guarda, un bambino Ciao, bambino Ma che cazzo era? Oh, questo era un bambino Ma che cazzo era? Ma che cazzo era? Why didn't I break my legs and die? You seem very good at falling Thank you Flipping the bird Certo Certo, Flipping the bird Yes, yes it is Oh, that's convenient Molto Alice nel Paese delle Meraviglie sta roba George So about the puppy Yes, I mean, if you want to Will you tell George about the puppy accident? Si, dobbiamo essere bravi Yes, of course That's the least I can do for the sweet puppy That is very brave of you, Miss Fortune Ti bastonerà come nient'altro, George Però vabbè Oh, look, a boat Hello Un bambino Just a little bit Vichingo? Leggo bene Oh Ah, un bambino Che dovremmo fare per questo? Release it, bring it with you? Ogni cosa scelgo è terribile Secondo me bring it with you è figo perché Comunque è voluto uscire lui, no? L'acqua sembra maledetta, muore se sta là Vieni qua, pesciolone Bravo Rodrigo Sì, sì, esattamente Voglio una figlia così e se non ce lo abortisco Avete sentito bene And here we are The house of George I'm a bit nervous about introducing myself You'll do fine You're brave Telling the truth about the puppy Stop it I'm doing it for the puppy, you know Oh, but the Japanese fish cutter I wonder if Rodrigo has heard about that Japanese channel on YouTube Ma è un altro pesce morto Ma che succede alla fauna marina in questo gioco Knock or ring the bell? Suoniamo la bell Non parlo Non parlo Ma fuori invece cosa c'è? Ah, non si può andare, ok Eeeh, vabbè Ah, sembrano... Sembrano a posto Ah, che buona foto Io vorrei che avessi una foto come questa con mia mamma e il padre Poverino Invece deve disegnarli Oh, wow, wow, wow Hello? Cosa è, Miss Fortune? Niente Eh, 10 glitter per te, per te, Sniper Gogeta Grazie per l'abbonamento C'è un tagli d'oltre Sei sicuro che questo è la vera casa? Onde è la porta? Hello Excuse me Are you George? Are you the owner of a puppy? Because I bring really bad news Oh no, wait It looks like he hung himself Hung himself? Like a piñata? Should I hit him like a piñata? No No, it's fortune He's dead Dead? But he's wearing a pair of sweet boots He, he can't be dead Giusto Eh Oh, ok Hey, Miss Fortune, I think this party's over Let's leave I'll meet you in the back George, you know? Now that you're dead Your puppy is gone I like the puppy Bye Vabbè, adesso un po' di glitter Tadam Happiness to George The Piñata Sei completamente pazza Miss Fortune Ma ci piaci per questo E qua cosa c'è? Ok Ok, sono qui ora Andiamo Andiamo Comunque Oh Marco una sfida da fare domani in ufficio alle 9.44 Raccogli più matita che puoi Sherif Photom Grazie per l'abbonamento 10 Glitterini per te Ma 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 sto quadro Si poteva vedere? Ah, sì Wow Oh, cosa è questo? Penso che non è finito Fix it Leave it Aggiustiamolo Secondo me Bravissimo Flug I brought your doggy back You're welcome Sei Meravigliosa Miss Fortune Veramente Ha aggiustato quel cane Che era fatto solamente A metà Come Sì, ma tutti i focci sono vedi, quindi guardate i tuoi occhi aperti. Oh, ok. Oh, cosa è questo? Una porta? Tutto inizia con la canzone di Jack Doe. Uno. Tutto inizia con la canzone di Jack Doe. Ok. Interessante, lo prenderò. Ehi, cosa hai là? Niente. Che è? No. Non andiamo! Oh. Che rilassamento. Siamo sicuri ora. Continuiamo a giocare il mio gioco. Ok. C'è una cava magica a vicino. Devi trovarla. Una cava magica? Ok. Secondo me Benjamin ha creato questa cosa qua con l'incenso e sti segnali per proteggerci. Oh, sembra che Benjamin piace di dipintare. È abbastanza cool. Mi piace fare in un focci. Focaci, Miss Fortune. Abbiamo bisogno di continuare. Ok. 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 Un po' di glitter. Un po' di glitter. Un po' di glitter. O, è il un po' diätter? Non sembra male, Magicale Poi aspettare fino a tu inizio Oh, mi piace il sound of that Ho una domanda Cosa significa questo sign? Oh, non lo so Sparkle Ah, cool Quindi, quando sei pronto Entra la cave Stay in la forest Oh Infatti dobbiamo ottenere l'eternal happiness Quindi entriamo nella cave Oh, non posso aspettare per vedere la magica inizia Tanto non morirà mai, Miss Fortune Questa impressione Oh, questa cave è enorme Ecco Bene, proviamo la cave Ok, ok Ok I'm just joking There was no echo, it was me You're a real comedian, Miss Fortune Succhiami il cazzo Narratore Miss Fortune è una vera comedian Ed è una cosa che faccio anche io durante le mie live streaming Live streaming Live streaming Live streaming What was that? What? Did I make something? I'm not sure What's this? The hamster party? Oh A magical hamster party I know you love party Live new dumpster I don't know I don't know I can't find out Oh, merde il party di Fliffy Oh, merde Oh Oh Hamster fight Are you going to do something about it? No No I don't want to get involved in their drama I don't want to get involved in their drama Un piccolo coltellino Allora, lo prendiamo? Oh Are those mint? Maybe I should try If I can keep my breath fresh I'm a little lady, you know? Prendi le mint, brava Bravissimo Wow I'm feeling really nice Ha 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 Oh, merde E' destinata a morire sta piccola E' destinata a morire sta piccola No, è sempre un vomito glitterato No, è sempre un vomito glitterato No, è sempre un vomito glitterato Ok, vediamoci la borsa E basta più mentine Ok, vediamoci la borsa Ok Ok These tiny cutie cars Are killing me with their cuteness So cute So cute Un po' di glitter E' quello che cazzo Abbiamo la sua borsetta È sua la borsetta Abbiamo la sua borsetta È sua la borsetta Sentita Prendiamo i eccellINA Nonкретissime E' una maniera È ofre binge E' una borsetta Che cosa vanè? Ma che cosa esco? N Lucra Questo è un win-win per me. Excuse me, sono molto VIP. Qui c'è il mio ticket. Finalmente, un vero porto. Ma prima si balla un po'. Wow, questo posto è davvero bello. È questo il luogo del VIP? Sì, potresti dire questo. Mi permette di ballare? Ovviamente. Buono. Scusate, Miss Fortune. Devi trovare il bambino blanco. Un bambino blanco? Perché? Ti avrà più vicino alla felicità. Ok, lo trovo. Ma prima si balla un po'. Ah, sei bello. È molto bello. È molto bello. È un po' di strada. È un po' di glitter. È bello. Ma che... Ma che... Oh, che cosa? Oh, no, Stony. Che cosa stai facendo? Questo non è il tempo. Cosa sta succedendo? Ci sembra che questo hamster challenge, Stony, per una battaglia. Ma che cosa? No, non abbiamo tempo per questo. Scusate, ma è tutto. Rock and roll, Stony. Ti prego, Stony, vinci. Oh, merda! Ma è Stony, porco Dio. Perfetto. Sweet. Great. Hero, fire. Great. Sweet moves. Shake that booty. Dance. Super. I love you. Cute. Perfect. Sweet. Sweet. Great. You're on fire. Great. Sweet moves. Shake that booty. Dance. Fuck it. Uh oh. Super. I love you. Cute. Perfect. You're on fire. Great. Sweet moves. Shake that booty. Dance. Super. I love you. Cute. Perfect. You're on fire. Great. Sweet moves. Shake that booty. Dance. Super. I love you. Cute. I love you. I love you. You're on fire. I love you. Sweet moves. Shake that booty. Dance. Super. I love you. Cute. I love you. I love you. Wow, Stony, questi movimenti erano fantastici, sono molto orgoglioso di te. Scusate per interrompere, ma veramente bisogna andare avanti. L'eternale felicità è ancora qui, non lo vuoi? Oh, sì, davvero voglio. Siamo. Oh, è così bello! E' il sugo? E' la forma che sono molto dolce? Sì, sicuramente, perché non? E' cocaina! Guarda, è un rabbi blu! Scusate! Sì! Chi è questa donna? Hey, tu, sul l'altra parte del screen, senti! I know it must be hard not knowing much about our little ladies future, will Miss Fortune rarely die? If so, how will she die? And when will the evil fox kill her? Will she find the eternal happiness? I personally hope she does. Act normal, she's coming. Oh, Miss Fortune, come ha fatto? Come è cazzo ha fatto. Come è cazzo ha fatto? Thank you. Where are we? We're one step closer to the grand prize of eternal happiness. Great, because I'm not allowed to be outside this lake, you know? Don't worry, it's not far from here. Great. I glitter, Marco, ah, certo. Look, a missing kid. Molto simile a noi senza cappello, però. I don't like this. Maybe I should go back home. Bye. No. Quella persona aveva una maschera che è passata. Hello. Un po' strano, eh? Ehm, smiella come po' crap. Miss Fortune, guarda la tua lingua. Oh, ok. Fantasmagoria. E tu chi cazzo sei? Tutti hanno una maschera? Molto silly face. Mi piace andare... ...to andare? Very clever, Miss Fortune. Thank you. The world needs a plan. Ring me, c'è un numero. Fantasmagoria. Fantasmagoria è venuta a Oberville? That's so awesome! Maybe we could find time to check it out later. Who knows? Right. Don't play with my feelings now. Let's focus on finding the eternal happiness first. Then we'll see. All right. I can't wait. Look, it's Benjamin. Hey, Benjamin. It's from the Hots in the Woods. You know, if you ever want to hang out or something, I'm available. Don't engage with that wild fox. I told you, foxes are dangerous. Let me handle this. Benji, are you a wild, dangerous fox? No, Benji, don't go! Let that wild beast run off. I don't want anything bad happening to you. All right. Oh, this is Benji's stuff. This is absolutely the best art I have ever seen. It's so personal. I didn't know Benjamin was so... It's so personal. It looks like a child who has drawn it. What did you just say? Oh, I didn't mean it like that. Huh? Hey, shouldn't we focus on finding the prize? I'm focused. Slow down, you fuck. Miss Fortune. What? Language. App. Slow down, you fuck. Barissima. Mr. Voice? Yes, Miss Fortune? Has anyone reached the end of the game and gotten the eternal happiness? Yes, of course. They lived happily ever after. That sounds nice. You know? I want to win this prize for my mommy. I wish I could give her some happiness. My sparkle doesn't work with her. Oh, that's really sweet. Ma salti tutto. Boh, questo. Would you like to try my sparkle? That's not necessary. Huh, don't be silly. Here you go. Happiness to Mr. Voice! Oh, well. Thank you. Anyway, let's go find the prize and make mommy proud. Yes. Tutto muore al suo passaggio. Eccoci qua. Hai visto che ha delle corna sto tizio? C'è quell'animale cornuto della foresta dark che ci vuole uccidere. It says, don't feed the birds. Ah, okay. Don't feed the birds. There's a lot of sweet poetry written on the bench. Death is alive and it's eating from you. Sign N. Hmm, interesting. What do you think? Misfortune, do you really need to read those poems? Uh, sì. Yeah, listen to this one. Balls hanging too low. No signature. Where are they hanging from? Oh, look. A drawing of a cat. Come on, Misfortune, let's go. All right. Non era, vabbè. Ecco lo ragazzo. Look at the seagull. Daniele. He looks like Kevin's dad. Who's dad? He used to sit in the sandbox next to school. He didn't have any clothes on. And the police officer beat him with a stick. Fascinating. Remember that fish you picked up earlier? You mean Rodrigo? My fish friend forever? You should give it to the seagull. I'm sure it would appreciate some company. Hmm. I guess that maybe that would be a third thing to maybe do. I guess. Hmm. Diamo il pescione o ce lo teniamo? If you want a fish friend forever, you need to find your own. Rodrigo is my responsibility. Bello. Addio, Daniele. Tanto ora esplode in mille pezzi. Un piccolo giletto? Sì. Royal horse, you say? I'm a little princess, you know. Look at me. I'm on the horse. Ay, horsey. Stop it. Le. That was unfortunate. Are you all right? I'm okay. Are you worried because I'm such a little lady? Of course. You are really tiny and you could break. I broke my arm once. So, you know what I mean? I'm sorry. Mm-hmm. Because forse c'è un segreto. Forse c'è un segreto. No. È uguale. È sempre uguale. Comunque. Siete i miei succhiacazzi preferiti. Perché quando c'è da dire a me, Marco sei fottuto di testa, ok, ok. Ma quando, quando Dio merda vado nel cavallo, guardo la chat e siete tutti dei rincoglioni di faccia di cazzo, vabbè, inutile parlare. Ultimo giro, eh va bene. Tre volte sul cavallo. Non c'è due senza tre, quattro, cinque, no? Oh. Vabbè. Marco, come la mia faccia di cazzo? È fatta di cazzo. C'è proprio un cazzo. Check out that duck. Let's just go, Miss Fortune. You don't want to get involved with ducks. Don't be silly. Ducks are pretty cool. And look, he's carrying a boombox. Mario. It's going to be my opportunity to finally dance for real. Would you like to show me? See? See? Show your dance skills. Of course. Check this out. Whoa, whoa. It's okay. It's okay. That was unfortunate. What are you talking about? That was normal. Oh, if you say so. That was normal. Ciao, ducks. Would you like to ride this one? It's like a tornado. Assolutamente si. Yes, I want to ride. Michael, stop. Ah, I can't hold it anymore. Oh no, Miss Fortune. What is this thing on earth? When the trees are naked, when the wind is cold, when the smell of rotten apples mesh against the stone. Marco, ci sei? Sono qua, ragazzi. Mmm, apple pie. What are you talking about, Miss Fortune? Nothing. Comunque, make it stop. I can't hold it anymore. E i programmatori sono dei figli di buttata, perché col cazzo che non lo sanno. Col cazzo assazzo che non lo sanno. Oh. This looks like the art of Benjamin, don't you think? I think it's garbage, and it should be erased with fire. Really? I see great potential here. He's obviously very artistic. Just ignore it. Let's keep playing my game. The prize is closer than you think. Really? All right. Ma cosa mai potrà succedere? I can almost feel the eternal happiness. Good. The last challenge awaits at the Pet Sematary. A Pet Sematary? That sounds like the best place to end the game. Vero. Exactly. Vero. I'm glad you feel the same way. So, I was thinking while we're walking, mind if I ask you a couple of questions? Of course. I'm pretty good at answering questions. Great. Just answer as honest as you can. All right. The first question. Have you ever stolen anything? Oh. Miss Fortune. No, alla fine non penso lei ruberebbe qualcosa. No. Never. Never? Good for you. Seconda question. Are you happy right now? Second me lei è sempre contenta. Ride veramente sempre. È veramente una brava bambina. Yes, I mean nothing but it's happening right now. That makes me happy. Well then. The last question. Do you feel loved? Merda. I suoi genitori sono veramente una merda. Però, boh. Voglio farla carina a lei. I'm pretty sure mommy loves me because she hasn't loved me. Bello. Thank you for your honestness. You're welcome. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Merda, un altro bambino è scomparso. Oh, check this out. More kids are missing. If I go missing, how will I tell mommy? You won't go missing. We'll go back home. Right? After we find the prize. Ah, okay. Nice. Sprinkles. Bella che la stava del cimitero è un gatto atterrito. Ready to find the prize of eternal happiness. Yes, what is it? I have hidden it in one of the graves. I have to dig in a grave? Which one? I'll give you a hint. It's where the goldfish is buried. The goldfish? All right. Must I dig with my tiny hands? Yikes forever. No, use the shovel. What shovel? This shovel. Ah, that shovel. Okay. Ma via dall'inferno. Vabbè. This one says Denise died surrounded by her loved ones in a fire. Dig this grave note. Okay. Let's see. Little Lulu. The first bug to ever strangle a man. Awesome. No. Nah. I don't think this is the fish. Stephanie Quinn, writer of the erotic novel, Confessions of a Cat. Hmm. Erotic novel. Talk about crazy. Ti amo. Ma non è il pesh. No, this is obviously a cat. It says Paul died doing what he loved. It's in Pooh. Yeah. Yikes forever. Che sia lui? No. No, I don't think so. It says Mr. Bubbles. Hmm. Nah. Too little information. Ah, let's see. Roger the Magpie. Never saw that window coming. Ha. I don't get it. The Magpie? Cosa è una Magpie? Ah, l'uccellino. Hmm, no. No, I don't think so. I'll keep looking. Where are you going? The graves are waiting for you. Oh, really? I'm Sasha Roode, little lady. Let's keep digging. It says Mr. Bubbles. Congratulations, Miss Fortune. Have you? You found the prize. Really? Yes. You see the little box? Open it. Oh, okay. Exciting. Eternal happiness. Is this the prize? But there's only a note. What? Yes, it says I stole your eternal happiness. Signed Benjamin. It didn't. My eternal happiness. I knew the fox was trouble. He stole your prize. What a disappointment. I really wanted to surprise mommy with this. What should I do now? We must find the fox and get your happiness back. I'm sure he hasn't gone far away. Let's go find him. Yes, let's do that. Oh, such a letdown. Sprinkles. Sprinkles. Look, there he is. Benjamin, did you steal my eternal happiness? Not cool. Oh. Come on, Benjamin. Give me back my happiness. Run after him. We can't let the fox get away again. He stole your prize. Benjamin really disappointed me. When unloved children in darkness search for what they have lost, for why they're in pain. When unloved children in darkness search for what they have lost, for why they're in pain. Children in pain? Ah. Did you find something, Miss Fortune? No, you're imagining things. Io direi di concludere qua. We should keep our eyes open, in case we see the fox. They know how to hide. All right. Begian sacco. Per oggi va bene così, mi dissocio a lasciare perché sto giocando, era veramente carino a notte. No, no, no. Sto finendo anch'io. Sto finendo anch'io. Per me è salvato, va bene così. Sì, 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 sì. Udi e tuono. Non lo rivedremo mai più, no, no. Io? Faccio il pazzo. Dura un tre orette, Marcos. Quanto l'abbiamo giocato? Un'ora? Un'ora e dieci. Cinquanta minuti possibile? Non è di più. Ma perché steam è totalmente una merda? Un'ora e... Pazzesco. Un'ora e dodici l'abbiamo giocato. Ci facciamo due ore la prossima volta. Io, comunque sia, domani... Non ci sono, se non in orario tardissimo. Perché ho da fare per tutto il giorno. Ah, no, il 23, che è oggi, sì, non ci sono. Il 24, che è venerdì. C'è una sorpresa per voi, mi vedrete da qualche parte. E il 25, ho le prime prove con la band e poi ci sono. Ci vediamo quindi sabato sera. Piccola puntata pimpa. E dai un po' di quella bestia da monta della pimpa. Brucio pari... Minchia, cavi, a te è piaciuta la roba. Ma tu non bruci per me. E' il mitico Simo95, grazie dell'abbonamento. Marco, sono anni che ti seguo a partire dai primi video su YouTube come Facebook è un sito bello. E Facebook è un peppa pig. Merda, se il mio italo da 14 anni continua così. Ti voglio un sacco bene, il mitico Simo. Letteralmente dall'inizio della mia carriera Facebook ci sei. Grazie mille. Ma che ti sembra? Un mostro? Mamma mia. Manca un po' la cagna maledetta. Sabato vediamo la pimpa, dai. Sabato facciamo reaction passiva. Marco, un bacio. Voglio dormire. Un bacio bello. E il carione, ciao. Ciao Marco, ti vogli bene. Ti voglio bene anch'io. Ci sentiamo What Does The Fox Say? Un'altra vita. Bellissimo video di Peppa Pig con Ciccio. Già. Una piccola gemma non conosciuta. Ma essendo un programma bello, no cap. Era un programma bello. Marco, ti mi fanno male gli occhi. Merda. Comunque... Minchia se non se ne è parlato un cazzo di sto gioco qua. Eppure è molto carino. Come vanno le recensioni, vediamo? Alla fine è solo narrativo, pure figo. 16 euro, l'art è tutta figa. Miss Fortune Fancy Edition. Che c'è l'artbook. Che figo. Molto positiva su... 5.000 valutazioni, figo. Ma che senti uno di album di Skrillex? No. Slow down, you fuck. Molto più bello quello prima, secondo me. Lo conosci? Quale? Quello prima. Era il classico gioco da Just Keptisai. Sì, sì, sì. Che ogni cosa la potenziano al massimo. Slow fuck. Eternal Happiness. Eternal Happiness probabilmente è la morte, sì. Mi dà un po' fastidio che la voce vuole convincerci che è un bastardo. Benjamin. Ma palesemente non lo è. Mi è piaciuto un sacco. Con il T9 che si scrive ciao ti esce Cher Bottana. Che bravo che sono. Ho appena picchiato un barbone e ci ho buttato un po' di glitter su. Bravissimo. Ha giocato a Nights in the Woods? Nights... Mi sa proprio di sì, vediamo. Nights in the Woods. No. Ma è da istasi? È da istasi? Sì, vediamo che è da istasi. Mr. Voice è la voce narrante di The Binding of Isaac. Cazzo, ecco dove l'avevo sentito un miliardo di volte. Io l'ho amato quando uscì. Se la voce fosse la morte, può essere. Benjamin è l'eroe in realtà. Ebbè, Marco preferisci i gabbiani o le anatre? Assolutamente i gabbiani. Framboi e gli stessi creatori. Ti ci feci, la fan art, io sullo stile di sto gioco non me la ripostasti sulle storie. Cazzo. Me la puoi rimandare? Perché devo vedere. Merda. Isaac and his mother. Live the long. Marco, questo gioco te lo avevo un zio due anni fa in chat fino allo sfinimento. Incredibile il Destinox. Veramente, Little Miss Fortune. Non mi ricordo un cazzo. L'ho conosciuto rillando ieri. C'era una ragazza che ci giocava e sembrava molto figo. Marco, ci sarà Etna Comics quest'anno? Io sono il direttore artistico dell'area YouTube di Etna Comics. Perciò, yes! Explosive Diarrhea. Dopo settembre ti devo fare assolutamente un disegno. Quando cazzo vuoi? Salve, ieri ho beccato un virus gastrointestinale. Mi sono svegliato credendo fossero le sei, ma non sono manco le due. Almeno riesco a vedere Marco live. Ah, ok. Me ne stavo proprio per andare. Marco, conosci Don't Starve? Molto bene, sì. Bellissimo da giocare assieme, ovviamente. Ma quando vieni a Roma maledetto? A Roma? Boh. Roma, non c'è niente da fare a Roma per ora. Devo andare a un evento, ma non so quale. Mi ha contattato David, il mio manager, dicendomi che devo partecipare a un evento, ma non vuole dirmi cosa, quanto prendo di soldi. Devo solamente dire sì o no, perché dice che è noioso dire sempre cosa devo fare. Io gli ho detto va benissimo. Quindi non saprei dov'è. A Roma, sì. La fine dell'autocarro? La fine dell'autocarro? Maybe. Ma conosci Terraria? È certo. Perché se hai giocato a Stray? Voglio prenderlo e voglio sapere la tua se ne valesse la pena. È molto carino Stray, compralo. Te lo consiglio. Molto molto bello. Poi ci sono sicuro che adesso è carato pure di prezzo. Non era neanche tanto costoso quando uscì. Tra l'altro io la parte della discoteca nella mia run l'ho avuta perché non l'ho avuta perché non ho stoppato il ladro. E ho avuto un altro proseguimento. Bellissimo. Rolla quella R. Evento al buio. Va bene. Va male. Ci vediamo domani se faccio live tardi o comunque sabato. Prossima settimana inauguriamo il nuovo format che ci porteremo anche nell'altra casa. C'è quello là del farmi ridere. Devo pensarmi bene questa cosa qua del premio. Perché a soldi mi sa che potrebbe essere un problema. Però voglio comunque dare qualcosa di spaziale. Marco, quote of the day prima di andare. A volte è necessario giudicare il libro dalla copertina perché dentro non ha nessuna pagina. E con questo me ne vado. Ma prima raidiamo al nostro amico Dario Moccia Twitch. Visto che ci vedrete assieme presto. Ciao a tutti ragazzi. Statemi bene. E buonanotte. Ci vediamo domani o dopodomani. E con domani intendo oggi e dopo domani intendo domani. Bye. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti.